Il posto è il voto al tavolo delle iscrizioni, grazie. Uno, Ilaria, uno. Sopra, sopra, sopra. Vai là, uno. No, no. Vai, Ilaria. Vai là. Vai, Ilaria. Alla finalità di questo è una parità della politica. Dai, dai colori, dai, dai. Corri di Ilaria. Sopra, sopra, vai là. Si aggiunge ai trofei vinti quest'anno in tutta la stagione della nostra attività. Ok, va.